Lo scrutinio si è concluso poco dopo le 2 di notte. A Catanzaro si sono chiuse le elezioni del nuovo consiglio provinciale. A votare sono stati 817 tra consiglieri comunali e sindaci degli 81 comuni del catanzarese, sugli 880 aventi diritto, per un'affluenza vicina al 93%. 7 seggi sono andati alla lista promossa dal presidente Enzo Bruno, 3 al centrodestra e 2 ad Alleanza Civica, che riesce così a strappare un seggio al centrodestra rispetto alle previsioni. Tante riconferme, qualche volto nuovo e 2 donne. A sedersi sugli scranni del Palazzo di Vetro per la lista Insieme per la Provincia saranno Marziale Battaglia, Giovanni Costanzo, Marco Polimeni, Aquila Villella, Davide Zicchinella, Francesco Severino ed Elisabeth Sacco. Nella centrodestra trionfano invece Antonio Montuoro, Giacomo Muraca e Armando Chirumbolo. Per Alleanza Civica approdano in consiglio Rosario Lo Stumbo e Tranquillo Paradiso. Perde un rappresentante il comune di Catanzaro, che riesce ad eleggere solo 2 suoi consiglieri, Polimeni e Lo Stumbo, mentre rimane fuori Roberto Guerriero. Per quest'ultimo a pesare è stato lo 0 alla casella dei voti provenienti dai comuni mediograndi. È una grande sensazione, è un riconoscimento al lavoro fatto ed è bello dopo 20 giorni entusiasmanti di grande lavoro, e quindi siamo contenti. Devo ringraziare tutto, in primis il mio amico Sergio Costanzo, che è stato al mio fianco giorno e notte, ma tantissimi altri amici. Da uno ovviamente saremmo 3 i consiglieri d'opposizione alla amministrazione guidata da Enzo Bruno, e quindi cercheremo di portare avanti il lavoro che ci siamo preposti nella composizione delle liste, la lista di centrodestra che ha fatto tanta chiarezza rispetto a tutti gli altri consiglieri che erano stati eletti nel listone nel 2014 e che poi comunque sono passati nell'amministrazione guidata da Enzo Bruno.